BAAA! SCENDI! BAAA! BAAA! Se stanno a me, stanno a tutti e ti isolano perfettamente. Stai registrando? No! Ho fatto la funzione comando vocale. Parti! Alexa! Alexa! No, non Gogo, ho detto Alexa. Io sono Gogo, il mio cagnolino bellissimo! Ti piace il tappetino del tavolo? Il mio cane sembra un patto. No, no, è il nuovo tappetino. Non mi muove il tappetino. È il mio tappetino! Ciao, io sono Gogo, ma mi sei truccato da Halloween! Sai che ora che ci penso? Andre, ma non so perché ci viene troppo corto questo video. Ma tanto, tu non hai pensato ai quattro minuti di teatrino che fai solitamente? Ti faccio un grattino! Oh Halloween! Allora, oggi truccheremo Andre da Zucca, ciao! Mi sono già truccato! Da deficiente, guarda! Sono venuto benissimo! Capelli ahhh! Non giochi di tirare i capelli! Buona Halloween a tutti amici! Io e Andre un anno e mezzo fa... Ti ho fatto solo scherzetto! E se no non arrivavo oggi! Un anno e mezzo fa abbiamo comprato questi trucchi al supermercato e li abbiamo tenuti per un anno nel suo... Il mio... Il cassetto! Il cassetto della macchina! Sì! Finché poi noi l'abbiamo trasferito dal mio armadio... Però dillo che abbiamo migliorato poi la posizione perché dal cassetto l'abbiamo messo nei medicinali di Sabri quindi... Esatto! E visto che è arrivato Halloween io ho deciso... Sì? Dici? Scusa sta giocando con la palla! Non vorrei mica farlo smettere! Poteva farlo finora! Non ha fatto niente! Accendiamo la telecamera! Io ho deciso a truccare Halloween da zucca! Io oggi voglio truccare Halloween da zucca! Non Andre! Halloween vuoi truccare! Bene! Mi piace! Ok! Beh signora Halloween la truccheremo da Dio! Benissimo! Ok! Ho preso le tazze di Snoopy per avere... Con l'alcol! Perché volevo ubriacarmi e dimenticare quello che stai per fare? Per avere dell'acqua! Beh! C'è una cosa buona che riesci a fare in questo video o no? Ma vabbè niente! Andiamo avanti! Vieni qua! Si vede che hai i denti più bianchi? Si si vede! Vieni qua! Tieni in mano questa! Mi metterò splendenti per produzione! Proprio acceccherò a bagliore! Tieni in mano questa! Allora! Andre! Chiudi gli occhi! Eh? Chiudi! Non mi fido! Chiudi! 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 Guarda in alto! In alto! Guarda in alto! Guarda in alto! Ah! No! Mai più! Guarda in alto! E non c'è un cacchio da guardare in alto! Mio da mettimi qualcosa a guardare! Che metti un televisore lì! Guarda il televisore! Ma tu proprio dagli occhi dovevi iniziare? Si! Mi fai la bocca di Venom! Si! Aspetta! Questo è il tutorial! Leggi! Set by set! Ni! Ok! Ora posso metterlo nei tag! Perfetto! Sembra una porfallina! Allora! Stai fare di merda! Hai visto? È normale che vedo nero? Vedo nero! Nei tuoi occhi! Eh sì! Ho visto un filtro che c'è un culo nero che balla sul naso! Non stai chiedendo questo? Non stai chiedendo questo? Ok! Sai chi l'ha fatto? Chi? Lo so chiede a te! Tu sei abituata a rispondere alle domande con altre domande? No no! No! Sei zitto! Adesso teni la bocca chiusa! Io vado così! Chiudi la bocca! Chiudi la bocca! L'accompagno così! Chiudi la bocca! Ma non vuole un ruore secondo me! Non parlare! Mmmh! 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 Cioè se non devi parlare! No mi sconisce! Mmmh! Dopo viene male l'opera! Mmmh! Gassaggetto! No! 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 Mi sono anche fatti i gocci! Bravissimo! Tu? Perché non te li stai fatti? Sei abbastanza carina! Eheheheh! Non sei scemo! Chiudi la bocca! Ma fa così con me! Si ma chiudi la bocca! Non fa così con me! Ci vuole! Chihuahua! Paparapapa! Chihuahua! Non ho mai detto? Oh sei proprio un bell'arancio! Mi sono svegliato e ho detto Ah chissà come mi colorerò la faccia stamattina! Con un bell'arancio! Oh si! È proprio quello che mi chiedevo! Però sai che figata! L'influencer la Chablis! Va all'evento di Giulia Penna! Tutta verde! Ma no perché vogliamo truccare loro! Ti trucco da green screen! Tu ti metti tutta verde e io ti faccio tutta verde! Basta! A Giulia piaceva da morire! Si! Perché sai cos'è? Ti possono levare e possono mettere l'influencer che vogliono poi! Fa la foto con te e in post produzione può mettere chi vuole! Brad Pitt! John Clooney! Il famosissimo John Clooney! È figlio! Il legittimo! Non è felice di accompagnare il cimitero? Secondo me si! Salem! Salem, sale! Sale, Salem! Allora non so se buttare giù lui o te! Andre sei tutto dello stesso coloro dei papelli! Che culo! Mi piace come stai vedendo! Visto? Allora inizia così tutto vanno! Ahah! Vediamo anche un casino così! Ehi ciao! Come va? Ahahahah! Ciao! Ma sei il studio! Ci sono i piedi che mi danno fastidio! Perché stai facendo il collo? Perché sei una zucca! Ok allora io poi ti faccio il petto! No! Eh si perché tu sarai una zucchina! Ma tranquilla! Spendi pure sulla laringe tanto! Non dà nemmeno fastidio! Quando tocca a me la farò con le chiappe! E vedi un po' te! 百-dang! Vai a vederti da vicino! Ahhhhh! Spendi facci una foto! Dai fammi una foto! Devi farla sborona solo perché c'è il nuovo cellulare! Puoi scegliere tra Hulk, una zucchina, o l'omino del green screen... Io io te ero per quello l'omino del green screen, è ottimale No ! Hulk! Frankenstein! Franken Hulk! Una zucchina, una zucchina che muore! Io voglio aggiungere una zucchina, ti chiedo solo una roba, perciò non viene via Ehm, come ho fatto io, cerca qua a tornare a non venire via Le zucchine non hanno a me richieste di solito Allora, vediamo i miei step by step, io ho questi Per voi qual è che sembrano la zucchina, non riesco a guardarmi in quella cosa, possiamo togliere lo schermo? Ti giuro, è imbrustissimo No, non guardare qua, voglio essere una zucchina Hai rotto il trucco, ma non so come hai fatto una zucchina Ma te lo faccio vedere io, aspetta Vai, fammi vedere la zucchina Ma cosa stai facendo? Ho scritto il trucco da zucchina Cosa hai fatto con quel dito, Frida? Non ti dico da dove arriva Che schifo Cosa vuoi? Cosa vuoi fare la cuscina qua? Come sto, sembra la zucchina? T'era una fantastica zucchina, sì Mi voglio amare di fare la pasta Wow Wow Mamma mia, quanto sei zucchiosa Guarda dove ha portato il cuscino Eh sì, e cosa ci farà adesso con il cuscino? Ieri non sai cosa ha fatto Popoff Se vuoi vedere cosa ci vuoi fare, lo sta facendo Ma Cosa ha fatto Popoff? Ieri, siccome si è messo di fianco a me al computer, però, cioè, era un po' Cioè, come che si dice, non stanco Cospipato Non è che siccome hai imparato la parola, adesso devi usarla a caso Comodo? Allora è andato a prendersi Con l'asciugamano della sua cuccia L'ha trascinato per tutta la casa L'ha portato di fianco a me Poi si è preso il suo osso Amore, che intelligente Vedo un gatto Aia Eh, adesso devo stendere Stendi i panni Capisco perché i tuoi gatti hanno paura di qualsiasi cosa, sai? Ora lo sto capendo veramente Io lo faccio mai Ciao COVID They're una leccata in faccia adesso Perfetto Posso non mettere l'acqua quindi Non stati capendo ah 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 scusa adesso mi sembra Volkend una zucchina il mio congo cricce e il suo amico andro ciccione me lo prendo sia con lui che con te poi quindi mi è quasi finito il verde e vai tranquilla sto massaggiando il pinellino a me? ah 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 dirati di qua non l'altra chiappa fra mamma mia quanto è grosso sto naso ma potessi avere un po' più piccolo Ti consumano tutto il colore Ciao a voi, tutto bene? Che naso da maiala che c'hai? Anche tu Tu di più, perché è nero Anche tu? Caglio Su, di noi nemmeno una nuvola Perfetto, mamma mia, quanto mi chiamerà Jean-Claude Allora, adesso il concetto è Che ho altri due colori, quindi il uso Ti piace il concetto? Ma no, dai, devo essere proprio il cetrolino Che zucchina Ma non poteva dimenticarsi in macchina Sti colori? Sì, speravo che non la volessi fare Stamattina, mi sono svegliato e ho detto Ti prego, passi, perché non lo voglia fare? O sabri fare l'invita di Giulia Penno oggi? Non vado su di Giulia Penno Ecco So che ti senti un po' invidiosa Perché non sei riuscita a fare una cosa del genere Ti capisco? Il mio è molto bello, votano nei commenti qual è il più bello Non penso neanche È diventata una sfida? Sì Ok Mi viene da piangere Eh, ci credo E fai bene Come sono? Carina? L'unica cosa è che se piangi colla tutto il colore Quindi vedi tu Ok, non piangerò Aia! Mamma mia Ti faccio la pupilla tutta bianca Ho sbavato Ho sbavato, vabbè, ormai è andato Qua ci sarà una sbavatura così Così almeno sembra voluta Hai detto che oggi siamo a Gardaland? Ci trovate, probabilmente adesso sarebbero nel blu tornado Venite a cercarci Devo fare Oblivion Io no No, tu vieni su Oblivion con me Non ci penserei anche al diabete E allora? Il primo video che ho fatto di Gardaland c'è scritto Vedi, là sopra c'è scritto il vietato ingresso ai diabetici E l'ho messo in post-produzione Ah, ecco Sai che uno mi ha anche scritto Ma no, ma io ho il diabete ma lo faccio Ahahahah Ce lo giuro Sei uno schifo Sì, me lo dicono in molte Ai! Sì, bravo, fai così così ti entra veramente in un occhio Sei solo un ciccione Ho cercato di spottare il più possibile, lo sai Ahahah Scusa, potete far vedere le mie opere? Perché gli ho fatto l'effetto di bagnato, sudato Sai che io ho schifo di una cosa nella vita? Sì E che cosa? Ehm, le patatine all'aceto balsamico No, della saliva degli altri Pazienza! Però la mia è più zuccherata, è dolce Che zucchina naturale che sei! Grazie per il voto Non finirò inizia così la sfida Ok, allora facciamo così Votate la persona che è stata più brava a dipingere Votate la persona che ha reso tutto più realistico Magari ragionerò degli effetti Non è vero Eh, ormai arrivi tardi, bella Bella, il genio Sì, ma quanto sbarro tu Mi stai lavando Mi stai lavando Ma che schifo Non ho capito che ha preso Gogo Puoi non rovinarmi l'opera d'arte? E niente, mi raccomando Un bel... Mi piace chiedere qua Mi piace Ci vuole un po' di coraggio Ho fatto una cacchiata Lasciate stare pure il like Pazienza Scrivete solo nei commenti a Andre Eh, c'è, non sai chi ha vinto No, Sabri no Sabri No, che dimmi Già Guardate bene, cosa facciamo? I gatti? I fan Dove? Se qualcuno vuole essere truccato a noi Scriva Io! Sì, e poi noi oggi siamo a Gardaland Così Sabrina vi aspetta Andiamoci in fretta Se questa è un'avventura Per chi non ha paura Gardaland Aspetta Andiamoci in fretta E voglio dire un'altra cosa Che poi... Ah, sì Bella Ah!